Sostanzialmente è questo Parare conta come bonus qui Vedi, ma di misere le statistiche di guardia sulle spade equipaggiate Col pubblicato su dove rigenerano la tua salute Karma, quello che ti dicevo io Quindi Oltre a prodigiarla Molto in fretta, le figie senza fare Gli occhi di Savatun, per chi non vuole farli Non vuole cercarli C'è questa C'è Roccaforte che ovviamente Con le figie diventa OP Dove Dopo aver fatto la kill Appunto con le figie, parando Con la pallina Qualsiasi nemico ti hiti O uccidi, ti rigenerano la salute Vedi? Subito dopo aver parato, rigenerano La tua salute, adesso vi faccio vedere Qui diventi Immortale, raga Sostanzialmente immortale con la sottoclasse Con il sentinel Sostanzialmente Esatto, Karma Ti faccio vedere E lo sto PC? Eh, lo so Ogni tanto ha le paturnie Devo ricordarmi solo con Con cosa farà, raga Ok Con la C Mi ricordavo più Mi ricordavo più, raga L'avevo fatto su console Ma non l'ho fatto Cioè l'ho fatto su PC Col pad Ma non l'ho fatto con Con MK Quindi Ti faccio vedere Sostanzialmente così, raga Oltre a prodigiarlo più in fretta Prodigiandolo Ehm Inflige danni aumentati Anche quando pari Quindi diventi Sei immortale In sostanza Vi faccio Vi faccio vedere Dove uccidi? Sì, la pallina Vedi? Qualsiasi colpo Prendi Vedi? Tu ti hit, no? Si refulla ogni volta, raga Quindi Non avete neanche il problema Di dire Mi hit, mi fa male Eccetera, eccetera Appena lo uccidi Quindi la pallina Loro ti hit, no? Recuperi vita Ogni volta che Loro ti hit, no? O uccidi Un Un nemico, no? Quindi è OP Oltre a quello Ti dà il progresso Del Della quest Cioè del Del prodigio Quindi potete prodigiarla in fretta Fare, insomma Un po' Un po' come cazzo Ve pare, no? Ovvio che Non hai colpi infiniti Ma Tira pallina Ma sto spada Ciro ti hit Guarda che toglie Un fottio di danno Vedi Ti fanno danno E tu recuperi vita Ogni volta Ogni volta, raga Eh, lo so, Mike Ma La prenderò poi nuova Vedete? Ogni hit Recuperi vita Always Oltre a fare Un danno Porco, raga Perché L'effigio con la parata Fa un danno Devastante Prendi Guardi Loro ti hit No Sei immortale, raga Questa è la Prendi ti devono Ti devono Hittare Col corpo a corpo No? Questa è più